Buongiorno e bentrovati con l'informazione flash di New Sicilia. I principali titoli della mattina: operazione della Guardia di Finanza nel Catanese, scoperta una distrazione di fondi da una cooperativa in fallimento per non pagare debiti con lo Stato, misure per 4 persone accusate di bancarotta fraudolenta. A partire dal 30 settembre l'azienda dei trasporti marittimi Caronte Tourist, per quel che riguarda le Isole Eolie, Egadi e Lustica, licenzierà 71 dipendenti, questo a seguito dello stop del contratto relativo a quelle rotte. I carabinieri della stazione di Scoglitti nel Ragusano hanno fermato un minorenne vittoriese per detenzione ai fini di spaccio di sostanze stupefacenti. Il giovane è stato arrestato e condotto in una comunità di Catania. Il sindaco di Palermo, Roberto Lagalla, ha esteso fino al 10 settembre l'ordinanza sul divieto di consumo di alcuni elementi per via degli alti livelli di diossina a seguito dell'incendio della discarica di Bellolampo dello scorso luglio. E chiudiamo con il calcio: c'è sempre più ottimismo in casa Palermo dopo la grande campagna acquisti e la buona vittoria esterna contro la Reggiana. Rosanero che scenderanno in campo domani alle 18:30 al Barbera contro la Feralpisalò. Ed è tutto per questa edizione. Tutti i dettagli su queste notizie li trovate sul nostro sito www.newsicilia.it. Grazie per averci seguito e arrivederci.